La memoria del Maggiore Giuseppe La Rosa, il suo generoso sacrificio, il suo esempio, valori che Barcellona Pozzo di Gotto vuole custodire gelosamente. Il parco urbano della vecchia stazione ferroviaria di recente costruzione adesso porta il nome dell'eroe di Erat. Un raduno di fanfare e di bersaglieri, la deposizione di una corona di alloro al monumento ai caduti hanno preceduto il solenne momento dell'intitolazione. La proposta di intitolare al Maggiore La Rosa il nuovissimo parco urbano giunse nello scorso novembre attraverso una mozione avente come primo firmatario Giuseppe Sottile di Fratelli d'Italia e approvata all'unanimità dal civico consesso. Dopo la scopertura della targa, che ricorda il sacrificio di Giuseppe La Rosa, l'orgoglio dei barcellonesi giusti attraverso le parole del sindaco Maria Teresa Collica. Un riconoscimento dovuto che compensa la madre, il padre, i suoi fratelli, i suoi cari della perdita, per i quali grande conforto, sono certa, sta nella coscienza che il gesto di Giuseppe consente oggi ad altre famiglie di avere tra le loro braccia quei consigli ai quali il giovane barcellonesi ha donato una nuova vita. Un esempio di cui la città di Barcellona Pozzo di Coppa intende custodire la memoria, affinché il suo gesto sia tramandato come esempio di valore, coraggio e generosità.